Musica La prima cosa che fai al mattino Mi sveglio No, no, no Tre aggettivi per definirti Simpatico I tuoi pregi Me ne hai fatto dire uno Che ruolo hai nello spogliatoio? Un po', diciamo, tipo collante, ma qualcuno che non è... Ecco, questo Che cos'è per te la palla a volo? La mia vita è passione La mia vita è passione No, ovviamente Tre aggettivi per definirti Serio, un po' felice Un po' felice E... Che cosa hai? In italiano Bello Oh, che bello Soprannome Soprannome? Soprannome Che domicicato Nome Abubakar Sì, ok, rifacciamo, vabbè Ciao a tutti Soprannome Il tuo punto debole nella vita Fammi una smorfia Smorfia? Una cosa così Insomma Quasi Con il viso si fa la smorfia A bad face Vabbè Ne ho tante preferite Ma forse quella che non mi scorderei Ma c'è, non mi... Taglia Rifatto Saluta i tifosi della Tornocallipo Ci vediamo presto Ciao Giallor Sei la laurea di università Va bene? La laurea di università Ripeti, ripeti, ripeti La laurea di università Laurea Dai, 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 dai Lascia stare, lascia stare La first time ever saying s***** Dai, dai, d***o all'università Senti a me Hai dei tatuaggi? Sì Ce li fai vedere? Non posso tutti Ultimo libro letto L'ultimo esame all'università La tua paura? Ma... Di rimanere solo Di rimanere solo Intesterà Non so come si dice in italiano No Titolo di studio Dottor Saita, laureato in giurisprudenza Invita un tuo compagno di squadra Non ci facciamo invitare Eh... Adesso non mi viene in mente Sono bravo su queste cose Nessuno Dai, zitto Porfavor Bravo, bravo Cosa cambieresti del tuo corpo? Sidi, immunizza Sidi Il tuo compagno di squadra ideale Ideal teammate Dante! That's my guy Let's go! No Sei innamorato? No Il tuo vizio? Vizio Ehm... Non fumo Ehm... Ehm... Vado a letto Dani Vai Parola del tempo Paura Vai Pepe Paura Paura Tu hai paura di me? Eh? Ah? Alla... Alla ricerca di felicità Va bene? Certo? Bravo Qual è il tuo piatto preferito? La pasta alla nord Chi vince il prossimo scudetto? Anzi, la pasta al pesto Ehm... Ciao a tutti tifosi Excuse. Hey ehm ehm...